Tipo di carta di credito anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Va ora in onda la rassegna stampa. Pier Vittorio, te la linea. Ciao Lorenzo e buongiorno Italia, buongiorno alle nostre ascoltatrici e ai nostri ascoltatori che sono dei patrioti innamorati della libertà. E allora oggi, sabato 11 gennaio, rassegna stampa qui di Radio Libertà dedicata soprattutto a quello che viene chiamato uno stato d'assedio alle forze dell'ordine, a seguito del caso Rami, con queste assurde accuse che vengono rivolte nei confronti dei carabinieri impegnati nell'inseguimento. E su questo tema sono intervenuti le europarlamentari Silvia Sardone e la deputata Simonetta Matone e leggeremo appunto le loro interviste. Poi tante notizie anche dagli Stati Uniti per questo incendio a Los Angeles e poi anche per la condanna di Trump senza però alcuna pena, sia senza pena pecuniaria che appunto carceraria. E dopo questa rassegna stampa, come sempre, poi ci collegheremo nel finale di puntata con Matteo De Sio e oggi anche con il costituzionalista Giovanni Terrano, professore all'Università Marconi, autore sul sito di Nicola Porro, già nostro ospite per Radio Libertà, e con lui commenteremo queste ultime pronunce della Cassazione, ma non solo, sui trattenimenti dei migranti e sui cosiddetti paesi sicuri. Naturalmente apriremo il consueto filo diretto con voi ascoltatori, proprio perché sono essenziali le vostre considerazioni. La nostra è una radio veramente libera che consente questo spazio reale di confronto, di dibattito democratico, quindi intervenite come sempre chiamando allo 02 92 94 7222, 3 volte 2 finale, e scrivendo i vostri messaggi quindi nei commenti sotto la diretta Facebook delle pagine della radio e della Lega. Oppure potete mandare i vostri messaggi, anche quelli vocali, al numero WhatsApp della radio, il 340 6709 659. Mi raccomando, non superate il minuto, massimo 90 secondi nelle vostre chiamate, in modo proprio da permettere al maggior numero possibile di ascoltatori di tenere i loro interventi. Se un intervento dovesse superare 90 secondi, saremo purtroppo obbligati a sfumarlo. Potete seguirci sempre dal televisore, dal canale 252 del digitale terrestre, ma anche dal canale digitale della Radio DAB, come vi dicevo, dalle pagine Facebook di Radio Libertà e della Lega Salvini Premier, dal nostro nuovo sito internet che offre una veste grafica ed editoriale rinnovate ed è un vero e proprio giornale online, sempre in aggiornamento, quindi www.radiolibertà.net, e potete seguirci anche dall'app di Radio Libertà per i sistemi operativi sia iOS che Android, e naturalmente anche da YouTube, questo per chiudere il giro dei social. Vi rinnovo anche l'invito sempre ad abbonarvi, a sostenerci, e quindi veramente basta poco per sostenere questa radio che è unica nel contesto mainstream, che sapete è sempre più schierato sul politicamente corretto, e quindi basta che andiate rispettivamente sulle sezioni abbonati e dona ora del nostro nuovo sito internet e ovviamente quindi con poco potete veramente realizzare tanto. E allora ovviamente il commento, come vi dicevo, sui fatti di cronaca di questo Capodanno, sulle violenze e le molestie che sono state tenute a Piazza Duomo, ma anche il caso Rami, come vi stavo anticipando. Qui siamo sulla prima pagina di Libero, vedete altre molestie in Piazza Duomo. La Procura di Milano che indaga su almeno 5 casi di violenze sessuali compiute da stranieri, guarda caso, la notte di Capodanno, e la ragazza belga conferma tutto davanti agli inquirenti. Lo scandalo della gazzarra islamica. E infatti poi vi stavo dicendo anche di questa intervista all'europarlamentare Silvia Sardone, e lei affronta anche questo argomento, ma ci andiamo con calma. Vedete, per il caso Rami la perizia che aiuta i carabinieri, niente accusa di omicidio volontario. E qui scrive su questo Enrico Paoli: Piazza Duomo a Milano come la Mecca in Arabia Saudita, chilometri di distanza e non solo geografica ma legate dallo stesso drammatico comune denominatore, ovvero
le molestie collettive contro le donne, la cosiddetta Taharrush Gamea. Nella città cara agli islamici i casi di violenze contro giovani ragazze non si contano più. Nel capoluogo lombardo siamo alla seconda drammatica puntata, perché vi ricordate proprio dopo il capodanno dannato del 2022 questa storia si è ripetuta. E insomma veramente siamo ormai alla islamizzazione, punto di domanda, aveva ragione Oriana Fallaci. E poi l'editoriale di oggi di Daniele Capezzone sulla necessità di unire tutte quelle destre, anche quelle che sono state marginalizzate. America e Italia lo insegnano, è necessario unire le destre. Il post di Elon Musk su X per lanciare il dialogo tra lui e Alice Weidel, la leader appunto di Alternativa per la Germania. Diranno alcuni che è impossibile, qui esordisce Daniele Capezzone, o perlomeno improbabile. Invece proprio l'Italia dal 1994 a oggi mostra che è un obiettivo politico apparentemente difficilissimo da conseguire può essere invece centrato, consolidato e dopo un trentennio può perfino diventare un elemento acquisito e non più in discussione. Si tratta del tema di unire le destre, declinate al plurale, evitando che le divisioni tra i partiti alternativi alla sinistra producano un doppio obiettivo assai poco desiderabile. Per un verso far vincere gli avversari e per altro verso lasciare che alcune componenti di destra, pur elettoralmente consistenti, siano emarginate e costrette all'irrilevanza istituzionale. Dirlo rispetto ad alcuni grandi paesi occidentali sembra pura utopia. In questo momento nel Regno Unito la formazione di Nigel Farage è vista dai conservatori come una vera e propria minaccia all'esistenza stessa, verrebbe da aggiungere, della democrazia britannica. Andiamo un attimo qui, andiamo avanti su questo, per questo editoriale appunto di Daniele Capezzone. Vedete qui a proposito del dibattito, e qui siamo appunto a pagina 6 con Michele Zaccardi, Alberto Busacca, ma per l'Europa Stalin non è meglio dei nazisti, ma vi dicevo a pagina 7 l'editoriale appunto di Daniele Capezzone e qui si diceva appunto, scriveva Daniele Capezzone, beh, per i Tories il partito di Nigel Farage è una minaccia per l'esistenza stessa dei Tories. E per converso tutta la campagna di Farage è polemicamente rivolta proprio contro i Tories, contro i conservatori per scalzarli dal loro ruolo di partito egemonico a destra. E qui vede invece vedete l'immagine proprio di Marine Le Pen, che ha perso suo padre recentemente, sapete, anche lei sempre ostracizzata con questo cordone sanitario nella Repubblica Francese, nella République. Un suggerimento: la lezione di Stati Uniti e Italia, alle urne le destre non devono più dividersi. Le loro differenze sono assai minori rispetto a ciò che le separa dai nemici. Quello che conta è impedire la vittoria degli altri ed evitare che alcune componenti, pur consistenti, siano emarginate e destinate appunto alla irrilevanza. E qui tutta la spiegazione, l'argomentazione proprio di Daniele Capezzone su quello che sta accadendo, per esempio in Germania. Tutto appare addirittura impossibile con la CDU che pensa di avere la vittoria in tasca alle elezioni di febbraio, in base appunto ai sondaggi, ma sarebbe costretta a una grande coalizione con i socialdemocratici e vede come il fumo negli occhi l'ascesa alla propria destra di AfD. Partito indubbiamente dalle posizioni talora controverse, con alcuni dirigenti assai discutibili, qui la precisazione di Capezzone, ma la performance della leader Alice Weidel l'altra sera con Elon Musk su X è stata spettacolare e spiazzante. Una linea libertaria e pro mercato in economia, anti-indottrinamento a scuola e ovviamente molto rigida sull'immigrazione. Poi l'avete sentita, a chi l'accusa di essere neonazista, antisemita, ha risposto: guardate che Hitler si poteva definire comunista, almeno magari l'Hitler giovane con le sue posizioni nazionalsocialiste, un partito no, nazionalsocialista degli operai, dei lavoratori tedeschi. Poi vi ricordate anche quella che fu la scissione proprio all'interno del partito nazista con un'ala più di sinistra, quasi no, rosso-bruna, nazional-bolscevica, però antisemita. Invece AfD chiaramente invece dalla parte di Israele. Sicuramente è un partito che denuncia invece questo rischio islamizzazione in Europa
e denuncia tutti i rischi legati a un'immigrazione di massa islamica musulmana, quindi come si può definirlo invece antisemita, AfD. E poi vedete le conclusioni qui su questo editoriale, per questo editoriale di Daniele Capezzone, le eccezioni. E così, con rare eccezioni, si pensi a quando la candidatura indipendente di Ross Perot divise il campo negli Stati Uniti, a proposito, no, di queste destre più oltranziste, ogni 4 anni negli Stati Uniti si realizza un piccolo miracolo. C'è un portabandiera per le elezioni e contemporaneamente si garantisce pieno diritto di cittadinanza a tutte le culture attraverso circoli, riviste, associazioni, giornali, think tank. La seconda strada da percorrere per questa unione qui tra varie destre, ancora più rispettosa della diversità tra i partiti, è quella italiana. Ecco perché nell'editoriale all'inizio, no, Capezzone sottolineava questa novità proprio del modello italiano, grazie a Silvio Berlusconi, che nel 94 federò tutte queste varie destre e che già prima si era addirittura, vi ricordate, speso per far votare Gianfranco Fini a sindaco di Roma. E poi, vabbè, sappiamo come è andata a finire con il tradimento, si può dire, no, di Gianfranco Fini, quando decise di fatto di provare a pugnalarlo politicamente, fondando appunto FLI, Futuro e Libertà. Può capitare che a guidare sia un soggetto diverso in ogni ciclo politico, quella che è stata l'alternanza, no, della leadership all'interno del centrodestra. È successo a lungo con Silvio Berlusconi, poi per una stagione con Matteo Salvini, ora invece tocca a Giorgia Meloni. Il che, non nascondiamocelo, impone comunque un prezzo alle forze che in una legislatura si ritrovano nella parte di alleato medio o più piccolo, ma nessuno è così autolesionista da far saltare l'alleanza. C'è da augurarsi che questo schema, la coalizione tra partiti di centrodestra, sia presto esportato anche a Londra, Berlino e Parigi, e chissà che le contestatissime da sinistra, non a caso mosse di Elon Musk, non possano favorire proprio questo esito. Viviamo in un tempo in cui gli elettori alternativi alla sinistra sono in genere in maggioranza. Occorre trovare formule politiche capaci di fotografare questa evidenza e contemporaneamente tali da favorire una competizione di idee che non sfoci nello scontro e nella divisione interna. L'Italia ha qualcosa da insegnare al riguardo, proprio per questo modello di centrodestra unito. Infatti si è sempre ripetuto, no, da parte anche degli esponenti del centrodestra italiano, che questo modello di molti esponenti del centrodestra italiano, attenzione, perché c'è qualcuno magari come Tajani che ha sempre spesso ripetuto delle riserve nei confronti della Le Pen, non parliamo poi di AfD, però si era appunto richiesto, proposto di formare questo modello, di esportarlo anche in Unione Europea e cercare una grande coalizione, comunque un'unione tra tutte queste forze che non si riconoscono nella sinistra, sono alternative, quindi i popolari, i conservatori, i patrioti, le forze sovraniste. Perché in Italia si può essere uniti e invece in Unione Europea no? Quando poi tutte queste destre appunto potrebbero formare la maggioranza. E allora, siccome ve l'ho citata, andiamo un attimo subito qui a pagina 3 per l'intervista appunto all'europarlamentare Silvia Sardone. Vedete, siamo sempre qui appunto sul Libero. L'intervista: vogliono cancellarci, dobbiamo reagire. L'europarlamentare della Lega: questi ragazzi odiano noi, il nostro modo di vivere, la nostra civiltà, e la sinistra che fa? Attacca i nostri agenti. Ecco qui, no, dicevamo, lo stato d'assedio alle forze dell'ordine che non possono nemmeno più inseguire chi non si ferma, posto di blocco, e già questo è un reato, è la resistenza a pubblico ufficiale. Leggeremo poi anche alcune riflessioni su questo, anche per esempio La Verità di oggi propone delle considerazioni giuridiche proprio su questo. Poi in realtà chi dovrebbe rispondere dell'omicidio di Rami dovrebbe essere chi guidava quello scooter, non si è fermato all'alt, ha commesso dei reati e in conseguenza di questi reati dolosi, di questi delitti, è avvenuta anche la morte. Vedete il virgolettato: zone franche, con le politiche dell'integrazione a tutti i costi si sono formati dei ghetti governati dalla legge islamica, serve il pugno duro, subito una stretta sulla cittadinanza. Intervista condotta da Fabio Rubini. E allora vedete qui inizia così l'intervista con: la diga dell'iniziale omertà sui fatti di Piazza Duomo si sta sgretolando. Giorno dopo giorno alla denuncia delle ragazze belghe se ne aggiungono altre. L'ultima, quella di una coppia inglese che, vittima di attenzioni sgradite durante la notte di Capodanno,
Così quelle che una certa narrazione aveva frettolosamente archiviato come episodio isolato si sta dimostrando una vera e propria emergenza. Tra chi non avevano sottovalutato la questione, c'è appunto l'europarlamentare della Lega Silvia Sardone, che da anni denuncia i pericoli di una islamizzazione ormai fuori controllo. Onorevole Sardone, come legge i fatti di Piazza Duomo? La verità è che ci odiano, odiano l'Occidente, odiano il nostro stile di vita, odiano persino l'Italia che li ha accolti e ha offerto loro un'opportunità di vita migliore. Altro che cittadinanza che qualcuno vorrebbe rendere ancora più facile. Ma sa qual è la cosa che più mi colpisce? È che molti di loro, essendo di seconda generazione, hanno sviluppato queste avversità anche in spregio ai loro genitori che sono venuti qui per offrire ai figli un futuro migliore. Agiscono in sfregio a tutti quegli extracomunitari per bene che qui in Italia lavorano, pagano le tasse e si integrano e vengono ripagati così. E infatti, dopo tutti questi fattacci che avevano insomma anche un po' interpellato Sala è il sindaco di Milano, ma su questo non si è espresso, no comment, e ci torneremo, però ovviamente ha osato muovere delle critiche ai carabinieri che erano lì impegnati nell'inseguimento e appunto tanti immigrati sono intervenuti, tanti immigrati per bene dicendo ma questi fatti qui delle violenze sessuali collettive, anche poi tutte queste anche la gazzarra islamista con quegli insulti all'Italia, alle forze dell'ordine, sporcano, macchiano l'immagine degli immigrati per bene, di noi immigrati che ci integriamo, che rispettiamo le regole qui in Italia. E quindi siamo i primi a protestare. Se vi ricordate, anche sottosegretario Alessandro Morelli poi sui social aveva proprio ridiffuso questo video di alcuni immigrati che dicevano chiaramente, candidamente, noi sosteniamo la posizione della Lega. È scandaloso quello che abbiamo visto con gli insulti appunto a forze dell'ordine e all'Italia nella notte di Capodanno di San Silvestro. E qui domanda appunto Fabio Rubini a Silvia Sardone, il tutto nel silenzio della sinistra, con questa sinistra che non osa appunto rimproverare, addebitare nulla a questi criminali immigrati, perché sono quelli che devono essere coccolati, perché si ha paura poi sempre di essere accusati di razzismo. Sala ha parlato dopo 9 giorni, ma nelle sue parole non c'è nessuna presa di posizione rispetto a quello che di gravissimo è successo a Milano. La sinistra non vede, non sente e non parla, le tre scimmiette. Dove sono finite queste femministe sempre pronte a scendere in piazza? Non hanno nulla da dire rispetto alle donne molestate in Piazza Duomo, rispetto alle donne trattate come soprammobili dai loro mariti islamici? Almeno la magistratura ha aperto un'inchiesta per molestie collettive, un reato che nel mondo islamico è riconducibile al fenomeno, lo dicevamo prima, della Tarrush Gamea. E questa, se confermata, sarebbe una circostanza molto allarmante. Si tratta di un fenomeno nato nei paesi islamici che prevede molestie di massa nei confronti delle donne, che poi si è diffuso anche in Europa, a partire dal Capodanno di Colonia nel 2015. E a Milano era già successo, sempre l'ultimo dell'anno, anche nel 2022. Onorevole Sardone, ma come si è arrivati a questo punto? Grazie alle politiche della sinistra, quella delle braccia aperte per accogliere tutti, della società multiculturale, del nessuno è straniero. E poi che cosa hanno combinato? Li hanno messi tutti nelle case popolari, realizzando dei veri e propri ghetti, nei quali hanno deciso di vivere non secondo le nostre leggi, ma rispettando quelle islamiche della Sharia. Nascono così i fenomeni come quello dei Maranza di cui si parla in questi giorni. Cosa si può realizzare per invertire la tendenza? Siamo ancora in tempo. Innanzitutto bisogna continuare a contrastare duramente l'immigrazione irregolare e a non pensare a norme per invece svendere la cittadinanza, che va meritata, conquistata. Se uno straniero vuole diventare italiano, deve sentirsi italiano, deve essere orgoglioso di diventarlo. Questi invece erano lì ad insultarci. Le immagini di Piazza Duomo con questi ragazzi che insultavano l'Italia e le forze dell'ordine sono la dimostrazione che le maglie della cittadinanza devono essere strette e non allargate, così come servirebbe stringere le maglie dei sussidi sociali. Ci mostra qualche esempio di questa stretta. Penso alla misura dei nidi gratis. Ecco, io metterei una norma che per accedervi entrambi i genitori devono lavorare o dimostrare di essere in cerca di lavoro. E visto che molti islamici non consentono alle donne di lavorare, quei fondi serviranno per aiutare davvero le famiglie italiane e quelle che sono venute qui per integrarsi alla nostra cultura.
In questi giorni, oltre ai fatti di Piazza Duomo, abbiamo assistito ad un altro fenomeno, l'attacco alle forze dell'ordine. Ecco qua, no? L'assedio alle forze dell'ordine, come lo chiama oggi La Verità. Se penso al caso dei carabinieri costretti ad inseguire uno scooter a Milano, o quello che ha dovuto sparare a un immigrato che aveva accoltellato 4 persone, e poi vedo le reazioni di certa sinistra, inorridisco. Il trattamento riservato alle nostre forze dell'ordine è indegno e offre la cifra dell'odio che viene montato contro di loro. Anche qui quello che ha colpito è che le critiche più feroci siano arrivate da italiani, diciamo pure dalla sinistra, che è fattuale, da sempre intollerante verso le forze dell'ordine. Noi lo scopriamo oggi. Attenzione però, perché questo atteggiamento è molto pericoloso. Delegittimare chi ci deve proteggere non è prudente, anche perché si è fatto notare, se poi inseguire questi criminali delinquenti espone addirittura a delle conseguenze del genere, se poi chi muore nell'inseguimento perché non si ferma all'altra, allora qualcuno muore, è colpa dei carabinieri, ma allora qui cosa vige? La legge della giungla, non dobbiamo più consentire alle forze dell'ordine di inseguire criminali che non si fermano agli stop, all'alt intimati loro appunto dalle forze dell'ordine. Giovedì a Torino ci sono stati scontri e sono stati feriti 5 agenti. È il frutto di questo clima. C'erano di mezzo i centri sociali che hanno preso a pretesto i fatti di Milano per attaccare gli uomini e le donne in divisa. Anche qui nulla di nuovo. Un ultimo appunto, a Bruxelles come vivono queste situazioni? Si sta muovendo qualcosa? L'Unione Europea sta completamente sottovalutando questa situazione. A me sembra di vedere uno tsunami che sta arrivando e nessuno attorno a me sembra accorgersene. Il rischio islamizzazione è sempre più concreto e nessuno fa nulla. Vogliono cancellare i principi della nostra democrazia, dei nostri diritti, tutti quelli per i quali anche la sinistra in passato ha lottato. E l'Europa come risponde? Togliendo i crocefissi, facendo i corsi di velo nelle scuole e non tenendo i canti di Natale. Ecco che tristezza, una conclusione su quella che, l'abbiamo ripetuto spesso, è la oicofobia, l'odio verso la propria casa, verso la propria terra, la propria cultura, le proprie radici, un odio di questa sinistra. E sulla situazione in Unione Europea e anche poi anche a Bruxelles proprio, ne ha parlato tanto Silvia Sardone, ne ha scritto anche nel suo libro, lì su interi quartieri che ormai sfuggono al controllo delle forze della polizia. E invece a pagina 2 di Libero, qui vedete accanto il caso delle violenze di Capodanno. A Milano almeno 5 casi di molestie islamiche. La ragazza belga che presenta la denuncia alla polizia, si allarga l'inchiesta sul branco dei nordafricani, al vaglio nuove accuse da 2 donne italiane, una sudamericana e una coppia inglese. Laura Barbier alla mobile. Ero atterrita, io travolta da un fiume di uomini. A sinistra appunto Laura Barbier, qui vedete nella foto, la ragazza belga che ha denunciato di aver subito molestie sessuali in Piazza Duomo a Milano la notte di Capodanno. A destra polizia a presidio della piazza nel cuore del capoluogo lombardo. E però Libero qui giustamente fa notare che è avvenuto una sorta di silenzio da parte di un altro tipo di stampa, di altre aree, e soprattutto si ricorda anche il silenzio assordante di Sala. Questi primi giorni dell'anno Beppe Sala ha provato in ogni modo a evitare di commentare le violenze e gli abusi che sono stati commessi in Piazza Duomo la notte di Capodanno e ad oggi di lui continua a non esserci traccia. Invece le prime pagine di Libero sulle aggressioni islamiste, Libero appunto in prima linea sul caso delle violenze. Qui vi ricordate coltelli, Corano e vaffa all'Italia, il Capodanno islamista e poi l'auto sulla folla a New Orleans, almeno 10 morti, il killer aveva la bandiera dell'ISIS. Ancora il Capodanno islamista a Milano, violentata, la polizia indaga, oltre 100 profili identificati, una ragazza denuncia stuprata da un africano. E poi quel video che ha fatto il giro del mondo della gazzara degli immigrati in Piazza Duomo, che era stato questo video rilanciato da Elon Musk, e lo stesso ex sindaco Albertini intervistato appunto aveva dichiarato odio dei giovani stranieri legittimato dalla sinistra. L'intervista, vi ricordate, anche al vice premier Matteo Salvini, la città deve cambiare, serve il pugno duro, altro che lo ius soli, noi molestate in Piazza Duomo. Il racconto di un gruppo di ragazze belghe, c'erano tanti stranieri che insultavano l'Italia, ci hanno messo le mani sotto i vestiti. Ma purtroppo la follia islamista dell'ultima notte, qui precisa Libero, nell'ultima notte dell'anno meneghino, è stata oscurata per giorni anche dalla stampa, relegata nelle ultime pagine di molti quotidiani.
Torniamo un secondo però sulla prima pagina di Libero, prima della pausa, perché vedete qui poi dobbiamo anche registrare le reazioni per questa serie M, il dibattito sul sito di Libero. Luca Marinelli nei panni di Benito Mussolini è un cartellone pubblicitario della serie TV in Piazza Duomo. Marco Patricielli che scrive sull'argomento: la minaccia arriva subito ed è perentoria. Guardatevi attorno, sono ancora tra voi, questa sinistra che continua ad evocare sempre lo spettro, il pericolo fascista. Lo psicodramma sul fascismo e sul suo capo è in onda su Sky, preparato come un evento epocale, imperdibile, pietra miliare della cultura politica o della politica culturale, tanto per alcuni sono lo stesso. Ma che Colossal TV? Scusatemi, è un Molossal che abbaia in romagnolo e azzanna con la dentiera di gomma senza lasciare il segno, come un banale scherzo di carnevale. Mostro ipertruccato che invece di spaventare finisce per diventare quasi un compagnone da prendere in giro per le sue forzature. E Benito Amilcare e Andrea Mussolini proiettato dalle pagine di Antonio Scurati allo schermo, col celebrato Luca Marinelli che parla come Giuseppe Giacobazzi, e insomma qui possiamo andare anche a pagina 8, vi leggo almeno ecco altre anticipazioni su questa recensione per il Mussolini, vedete qui della serie TV, siamo a pagina 8 di Libero, che sembra più Totò che il Duce. Il ricorso alla cadenza dialettale, le scene claustrofobiche, gli stereotipi, ecco perché M è un Molossal dimenticabile, ma salvo il protagonista. E di Mussolini si deve continuare sempre a parlare, perché per certa sinistra i mussoliniani sono, quando non vincono loro a sinistra, i mussoliniani sono sempre poi al governo. C'è sempre questo pericolo. E qui la critica contro questo ricorso sistematico alla cadenza dialettale dicevamo che è stucchevole, eppure gli sceneggiatori gli fanno pronunciare al protagonista sempre correttamente proprio l'unica parola che proprio non gli veniva fuori in italiano corretto, quel fassismo che lui aveva inventato, un involontario contrappasso comico. L'uomo del secolo, come da sottotitolo Scuratiano, è arrivato cronologicamente prima ma abbondantemente dopo il personaggio di Totò in Siamo uomini o caporali, anche se all'epoca non c'era davvero nulla da ridere. Lui che nella parabola terminale della esperienza storica riscoprì le radici rosse nel nero funereo della Repubblica di Salò e confezionò la bomba, la chiamava così, la bomba della socializzazione delle fabbriche, mai fatta deflagrare. E tutto questo quindi è stato trasformato in una macchietta per raggranellare quattrini e in un fenomeno mediatico, incasellato negli schemi, in una banalità che pretende di spiegare tutto senza in realtà spiegare niente. E allora, qui vedete poi a pagina invece 9 di Libero, dopo, sempre a proposito di Elon Musk, l'ultima di Scholz, cioè Londra e Berlino che dichiarano guerra al nemico Musk, Germania pronta a eliminare da X il proprio account, il magnate sta con la destra, algoritmi pericolosi, anche il Regno Unito contro Elon che torna a tuonare. E però appunto sono leadership fragili, sappiamo con le elezioni anticipate che si riterranno appunto in Germania e in Gran Bretagna, sapete tutte le critiche che sono state rivolte al premier Starmer perché avrebbe cercato di occultare queste violenze commesse da immigrati, da stranieri. Elon Musk, 54 anni, nato a Pretoria, Sudafrica, cittadinanza canadese e naturalizzato statunitense, fondatore, amministratore delegato e direttore tecnico della compagnia aerospaziale SpaceX, nonché proprietario del social network X e fondatore di Tesla. E allora, concludiamo questa parte di Libero, poi però ci dobbiamo tornare, ma dobbiamo anche correre perché veramente il tempo vola e sono già le 8:30 e infatti Lorenzo mi ricorda la pausa, allora facciamo così, leggiamo dopo l'articolo di Socci sul Cantico delle Creature che compie 800 anni, la poesia di San Francesco. A fra poco. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. A te la linea. Grazie Lorenzo. Allora dicevamo che la poesia di San Francesco d'Assisi che compie 800 anni, scrive oggi Socci, qui vedete già dalla prima pagina, segue a pagina 26,
Laudato sia mi Signore cum tutte le tue creature. Chi non conosce questo luminoso e appassionato canto di San Francesco d'Assisi? E poi la lode a Dio per Messer lo frate Sole, che è bello e radiante con grande splendore, e de te altissimo porta significazione. Qui vedete, continua a pagina 26, e allora dedichiamo, ecco, pochi minuti purtroppo, perché dobbiamo volare sempre. Il cantico di Francesco che segna la nostra identità, la poesia laude del santo poverello non ha soltanto un valore spirituale, ma è anche all'origine della letteratura italiana. La svolta culturale, l'identità di tutti i popoli si esprime nella letteratura. Niente ecologismo, non è un inno ambientalista, ma riecheggia i salmi biblici. Eh sì, perché poi certa, o meglio, la nostra religione sta per essere sostituita, appunto in questo mainstream culturale, da una nuova religione ecologista, green, e l'abbiamo detto anche questo tante volte, e cioè che ormai quasi si venera, no, la terra, la dea madre e si è perso ovviamente con la scristianizzazione che ha interessato l'Occidente, si sono persi questi riferimenti religiosi. E del resto si può dire quasi che siamo in una fase, aveva ragione Benedetto XVI, una fase quasi post-cristiana in alcuni paesi dell'Occidente, con i cristiani che saranno ridotti ad essere piccole minoranze, piccole comunità, e da lì però, diceva appunto Papa Ratzinger, rinascerà poi anche la fede cristiana. Oggi ad Assisi iniziano le celebrazioni per gli 800 anni del Cantico delle Creature di San Francesco. Non si tratta solo di un evento religioso, perché quel testo ha pure un grande significato culturale e storico. Riguarda la nostra stessa identità nazionale che, come per tutti i popoli, dicevamo, si esprime principalmente nella letteratura. Infatti il più importante filologo italiano del Novecento, Gianfranco Contini, nella sua letteratura italiana delle origini, Sansoni presenta la poesia laude di San Francesco come l'inizio della letteratura italiana. Egli ricorda che ci sono pervenuti anche altri brani in volgare, coevi o forse antecedenti, ma le laudes, anche senza contare la nobiltà del contenuto spirituale, scrive Contini, assicurano una miglior continuità fra cultura latina cristiana e cultura volgare, e all'interno della cultura italiana. È davvero significativo che uno dei santi più popolari e più grandi della storia della Chiesa, sicuramente il più amato e venerato in Italia, di lui Marcello Veneziani, vi ricordate, disse che è il più italiano fra tutti i santi e il più santo fra tutti gli italiani, di cui oltretutto appunto San Francesco è patrono dell'Italia, sia anche un poeta e sia colui che con il cantico sta alle origini della nostra letteratura nazionale. Basterebbe questo per capire quanto sono profonde le radici cristiane della nostra cultura. Del resto si tenga presente quanto la stessa lingua italiana deve alla Divina Commedia di Dante, il vertice di tutta la letteratura mondiale, che è anche il massimo capolavoro letterario del cattolicesimo. Eh sì, è il periodo appunto delle cattedrali, di questi grandi capolavori della letteratura, e poi magari si marginalizza o si ignora il Medioevo o addirittura lo si denigra come un'epoca di oscurantismo. Allora, noi adesso però continuiamo la nostra corsa, andiamo sulla prima pagina per esempio della Verità, perché vi anticipavo l'intervista alla deputata leghista Simonetta Matone, e allora qui che appunto c'è l'anticipazione, andiamo a prendere, vedete, intervista condotta oggi da Maurizio Caverzan. Simonetta Matone: così Gabrielli delegittima le forze dell'ordine, è gravissimo. La mia domanda è la seguente: se uno forza un posto di blocco e si dà, forza un posto di blocco e si dà alla fuga, le forze dell'ordine lo devono inseguire oppure no? E se la risposta è sì e il soggetto cade, la responsabilità della caduta di chi è? Di lui che si è posto in una condizione di assoluto pericolo o di chi legittimamente lo sta inseguendo? La domanda che appunto rivolge a tutti noi, però è una domanda che dobbiamo indirizzare soprattutto alla sinistra, che critica le forze dell'ordine e di fatto sta dalla parte dei delinquenti, dei criminali. L'ex magistrato Simonetta Matone non ha dubbi sul lato in cui schierarsi nella vicenda di Rami. La gente sta dalla parte delle forze dell'ordine, non di chi scappa. E a Gabrielli criticare i carabinieri è un esercizio di stile criminale. E vedete invece poi qui sempre la prima pagina della Verità, il titolone: vogliono arrestare i carabinieri, è davvero il mondo al contrario.
I legali del guidatore dello scooter fuggito al posto di blocco, unico responsabile della morte di Rami, chiedono la galera preventiva per tutti i militari protagonisti dell'inseguimento e il dramma è che parte della sinistra la pensa come loro. Processo a chi ci difende. Violenze islamiche in Piazza Duomo a Capodanno, la procura indaga su 5 episodi. E su questo appunto scrive Maurizio Belpietro, la richiesta porta la data del 4 dicembre ed è indirizzata a Marco Cirigliano, PM della Procura di Milano, titolare dell'indagine sulla morte di Rami El Gaml, il giovane egiziano vittima di un incidente mentre insieme a un coetaneo fuggiva dai carabinieri. Erano dunque trascorsi 10 giorni dai fatti quando i legali di Fares Bouzidi, il tunisino che guidava la moto su cui viaggiava anche Rami, si era poi scontrata appunto in questo impatto con invece la volante dei carabinieri. E qui tutto l'articolo, l'editoriale di Maurizio Belpietro che segue dalla prima pagina, vogliono mandare in galera i carabinieri. Lo spazio di oggi della verità proprio su questo tema, come vi dicevo, è chiamato e titolato L'assedio alle forze dell'ordine, un vergognoso ribaltamento della realtà subito sposato dalla sinistra. E qui ve lo zoom, vedete tutta la ricostruzione dinamica dell'incidente realizzata dalla polizia locale di Milano, poi ovviamente guardatevi bene i punti dell'impatto, perché appunto verrebbe fuori che in realtà il veicolo che poi è andato a sbandare si sia ritrovato all'improvviso poi sulla traiettoria della volante. Invece qua si è sostenuto da parte di tanti a sinistra, loro hanno volontariamente speronato, che poi attenzione, se c'è, scusatemi, per esempio un terrorista, un soggetto di cui non si riesce adesso ad acquisire l'identità, che sfugge a un posto di blocco, ma allora non si può più fermarlo, non si può più sparare, si deve consentire che questo continui a circolare, cioè fatemi capire queste follie. Addirittura qualcuno a sinistra aveva detto: ah no, dovevano solo prendere, annotare il numero di targa e poi magari provare dopo a rifermarlo. Rendetevi conto, se questo accade poi in tutti gli altri paesi al mondo. Nessuna prova, nemmeno nella ricostruzione della polizia esiste un'immagine che dimostri il presunto tamponamento di El Gaml e Busidi. Post scriptum qui di Belpietro. Ho letto il fascicolo con la ricostruzione dinamica dell'incidente che è stata realizzata dai vigili urbani di Milano. Sono 40 pagine ricche di immagini e di ricostruzioni puntuali. A pagina 17, commentando un frame estratto dalla registrazione delle telecamere, si legge: il veicolo A, cioè lo scooter, vedete qua no, come è segnato anche con tutta la traiettoria, questo a pagina 17, no? Stavamo leggendo. Il veicolo A, cioè lo scooter, in posizione più avanzata e più spostata verso sinistra rispetto alla parte anteriore del veicolo B, l'auto dei carabinieri, perde l'assetto di marcia inclinandosi leggermente a sinistra. Si notano i dispositivi luminosi relativi alla frenata d'emergenza del veicolo B, la Gazzella, che sono attivi. Più sotto, nella stessa pagina, gli esperti dei vigili urbani precisano che la moto continua a essere inclinata e l'auto dell'arma infrenata marcia in posizione più arretrata e più spostata verso destra rispetto allo scooter. In quegli istanti, quindi, mentre cercava di svoltare a sinistra procedendo ad alta velocità, probabilmente Fares Bouzidi ha perso il controllo del mezzo e la corsa è finita come sappiamo. In questo modo è avvenuto poi l'impatto con la Gazzella dei Carabinieri. Il resto è cronaca, polemica politica e schermaglie legali affidate ai difensori. E quindi, ma se il giovane egiziano, questo appunto l'ha scritto nella parte precedente dell'articolo, all'inizio del suo editoriale, scrive Belpietro, ma se il giovane egiziano è deceduto perché Fares Bouzidi ha inscenato una gimkhana ad alta velocità per le strade del capoluogo lombardo, perché i suoi avvocati chiedono di arrestare i carabinieri? Tutto si basa sulla deposizione di un testimone, Omar El Sayed, che quella notte si trovava all'angolo della strada in cui è avvenuto l'incidente. Secondo il suo racconto, reso davanti ai PM il giorno prima della richiesta di arresto dei carabinieri presentata dai legati di Fares Bouzidi, la Gazella dell'arma avrebbe urtato la moto mentre questa cercava di svoltare e il contatto avrebbe fatto finire lo scooter fuori strada, mandando Rami a sbattere contro il muretto. E però qui appunto il testimone aveva sostenuto che i militari avrebbero intimato lui di appunto rimuovere questo video, di cancellarlo, ma giustamente si fa notare che quel che appare abbastanza evidente con la richiesta di arresto di tutti i carabinieri coinvolti nel caso di sequestro dei telefoni e addirittura di togliere l'indagine al corpo di polizia giudiziaria, ecco, quello che appare
evidente o quantomeno possibile, scrive qui Belpietro, è che nei momenti di concitazione la pattuglia dei carabinieri pensasse che filmare la scena di un incidente con un cadavere ancora caldo sul marciapiede fosse una cinica mancanza di rispetto e quindi non abbiano inteso che nel video potessero esserci anche queste immagini. Io però mi fermo un attimo, intanto vedete qui l'eroe di Villa Verrucchio, Crosetto, encomio solenne al militare Luciano Masini. Quindi mentre i carabinieri sono nel mirino dal governo, arriva un gesto concreto. Il ministro della difesa Crosetto ha dato indicazione all'Arma, in linea con le parole della Premier Giorgia Meloni, di concedere un encomio solenne al luogotenente Luciano Masini, comandante della stazione di Villa Verrucchio. Si è distinto, scrive il ministro su X, il 31 dicembre intervenendo a rischio della propria incolumità per fermare un pericoloso individuo che aveva già tentato di accoltellare a morte 4 persone. Ma dicevo, io prima di continuare mi fermo un attimo per vedere i vostri messaggi, perché sono tanti e io ovviamente vi ringrazio, grazie sempre per questa partecipazione, perché poi ovviamente ci offre altri stimoli anche nel percorso che seguiamo tra i vari articoli, tra le varie testate. Ci scrive Maurizio, e molti clandestini che arrivano sul nostro territorio illegalmente, oltre che cibi, assistenza medica, vestiti e letti, anche avvocati pagati da noi per farli restare. Al carabiniere e colleghi che invece svolgono questo servizio devono pagarsi laute parcelle di avvocati per anni. Bella Italia, ben godi per i criminali. Ecco perché arrivano da tutto il mondo. A casa loro non potrebbero farlo come delinquenti, perché arresto a vita o peggio. Belli spot di impunità ed i nostri agenti debbono pagarsi avvocati di cittadini, devono realizzare delle collette per i loro avvocati. Non giusto tutto questo, bisogna cambiare la legge. Sì, Maurizio, perfettamente ragione, l'abbiamo detto e poi l'abbiamo visto proprio per l'eroe Luciano Masini, perché subito poi la comunità romagnola si è mossa, anzi ringrazio i tanti ascoltatori romagnoli che ci hanno mandato degli aggiornamenti proprio sulla vicenda, perché aveva scosso così tanto la comunità e appunto si erano già mobilitati tanti cittadini cercando di appunto tenere una colletta per le eventuali spese legali di Luciano Masini. Secondo voi, poi, ci scrive sempre Maurizio, è opportuno confermare la vendita della Piaggio aerea di tecnologia droni mondiale alla società turca? Vorrei vederci chiaro anche questa volta, caro governo e ministeri vari. Tecnologia da salvare e non dare a paese islamico belligerante. E anche questo è un rischio, perché noi continuiamo a perdere know-how, tecnologie, a perdere queste capacità, questa forza industriale. Vedete che Trump ha rivinto anche insomma con una maggioranza abbastanza netta, perché sempre detto dobbiamo salvare posti di lavoro, conoscenze industriali, questo know-how e mantenerlo, no, nel nostro paese. E noi italiani invece continuiamo a svendere e svendiamo magari a chi appunto? Alla Turchia, la Turchia che potrebbe diventare in questo scacchiere mediorientale sempre più intricato anche un competitor diretto appunto dello stesso Israele. Sapete che si è scritto anche di questo tema ultimamente. Ci potrebbero essere tensioni, se non addirittura il rischio di uno scontro diretto. Media, il mondo di sinistra e la giustizia tergiversano sui momenti successivi all'accaduto. Perché questi non si sono fermati all'alt? Ci scrive Gian da Brescia. E poi post scriptum, non si fa più la rassegna la domenica, ecco quella no che non si fa, ma Gianna che ci scrive da Brescia su questa tergiversazione, no, nei momenti successivi all'accaduto, perché non si sono fermati all'alta. E a questa domanda Gian poi risponde, c'è la risposta, vedete qui a pagina 2 della Verità di oggi, e ci andiamo, Pietro Dubolino, che è presidente di sezione merito della Corte di Cassazione, che spiega l'unico reato certo è quello di chi guidava lo scooter. I media puntano il dito contro la Gazzella e chiudono un occhio sulla condotta di Fares Bouzidi, giustamente indagato dalla Procura. La fuga davanti all'ALT costituisce resistenza a pubblico ufficiale. E poi tanti altri messaggi, continuiamo velocemente a leggere e a commentarli. Buongiorno, mi riferisco al grave episodio di Milano che ha portato alla morte di un giovane dopo l'inseguimento dei carabinieri.
carabinieri. Non capisco la smania di rilasciare dichiarazioni ancora prima che i fatti siano chiariti e prima che la magistratura si sia pronunciata. Ma si rendono conto queste persone del danno che procurano all'Arma dei Carabinieri e delle gravi manifestazioni che stanno provocando, con altri poliziotti e carabinieri feriti e danni gravi? Ciao Mario. E no Mario, non si rendono conto, aprono la bocca così proprio e inizia il vaniloquio pur di attaccare i carabinieri, ma sappiamo, l'abbiamo detto prima, che invece da qualche persona, da qualche personaggio non è arrivata invece una parola di condanna nei confronti per esempio delle violenze, nei confronti delle violenze sessuali e nei confronti di quella follia con tanto di insulti all'Italia, di quella follia islamista con tanto di insulti all'Italia e alle forze dell'ordine. Maurizio che ci scrive: ribadiamo che tutte le organizzazioni islamiche non hanno mai firmato alcun accordo con lo Stato italiano, quindi blocchiamo tutte le proposte di finte e regolari moschee. Passati decimi di anni, passati sì, a decine di anni, qui forse volevi scrivere, e continuiamo a dimostrare debolezza. Pensate se i cristiani prendessero possesso di piazze arabe aggredendo donne e uomini. Vergogna anche il governo diventi anche molto più rigido come promesso nelle elezioni, altrimenti ci dovremmo pensare noi cittadini. Maurizio, effettivamente se uno pensa che loro hanno realizzato e scenato questa follia islamista a Piazza Duomo, immaginate se noi andassimo lì nelle loro piazze arabe a rivendicare chissà cosa, a fare sceneggiate da crociati, cosa potrebbe accadere? Immaginiamoci la reazione inferocita. Marco da Milano: ai clandestini di seconda generazione non gliene frega nulla di acquisire la cittadinanza italiana ed è assurdo che si sia arrivati al punto di pensare che le forze dell'ordine che ti fermano per un controllo stiano compiendo un abuso di potere. Esatto, una follia Marco, e questa è una dimostrazione sempre del mondo al contrario, di cui ormai parliamo da più di un anno, grazie anche al bestseller del generale dell'europarlamentare Vannacci. Marco poi che ci scrive: buongiorno, il problema non è l'islamismo ma a volte la democrazia in se stessa, una scusa per parlare di libertà mentre è solo un gioco dialettico per occupare tutti i posti di potere. La realtà è palese, l'unica vera riforma è tornare al cristianesimo, ma certo con questa gerarchia bergogliana serve un miracolo. E Marco, in realtà no, la democrazia dovrebbe essere la soluzione per certi paesi del Medio Oriente che non conoscono appunto la democrazia, che oscillano tra autocrazie laiche, ma che sono delle tirannidi o appunto forme di totalitarismo religioso, di fondamentalismo islamico. Tu qui scrivi il ritorno al cristianesimo, ma l'abbiamo detto prima, a volte lo scenario può essere visto come veramente sconfortante per la scristianizzazione in atto, la secolarizzazione. Molti dicono poi con questa chiesa bergogliana, chiese a volte vuote, perché si pontifica spesso su materie come la sociologia, cioè si fa a volte sociologia a spicciola piuttosto che occuparsi di questioni spirituali. La Chiesa torni ad occuparsi di questo. Vi ricordate anche poi l'intervista che aveva rilasciato Paolo Del Debbio proprio alla nostra radio nella conversazione con il nostro direttore Giovanni Sallusti, e cioè su questa Chiesa che fa troppa politica, si occupa troppo di politica e forse poco di bene delle anime? Ve lo chiedo pure. Enzo da Torino: ciao, ma se fosse morto il carabiniere nell'inseguimento a causa del delinquente, la sinistra e i giornaloni allegati sarebbero ancora dopo un mese oltre a fare questa moviola o il VAR per capire le responsabilità. È ora di finirla di far passare dei santi, per far passare come santi quelli che sono dei criminali, dei delinquenti, ed è ora di farla finita con la criminalizzazione di chi invece per 1.500 euro rischia la vita mentre svolge il proprio lavoro. Giustissimo Enzo da Torino. Questo sempre per il mondo al contrario. Allora, io intanto ho letto velocemente alcuni dei messaggi che ci sono arrivati, questi via WhatsApp. Facciamo così, facciamo questa ulteriore diversione, chiamiamola così, andiamo sulla pagina Facebook della Lega, però a questo punto la apro magari dall'altro monitor, intanto vi riapro la pagina Facebook di Matteo Salvini, il segretario federale appunto della Lega, del capitano. Qui in alto, tra i preferiti, il post: non chiamate genitore questo maledetto. Se tocchi mia figlia vai al tappeto. Schiaffeggia l'insegnante e pubblica la foto sui social. Sempre per la rubrica, qui potremmo dire follie e mondo al contrario, cioè la rivendicazione della violenza.
E quindi giustamente Matteo Salvini che scrive: non chiamatelo maledetto. A proposito, poi ve li citavo prima, di tutti questi video che sono stati rilanciati anche dalle pagine social della Lega, di esponenti leghisti, vi dicevo, di immigrati per bene, di persone che sono venute qui per lavorare, che partecipano, no, al benessere della nostra nazione e contribuiscono al benessere dell'Italia, si impegnano, lavorano, si integrano, rispettano le regole. E sentitevi, se non l'avete già visto, il video di questo ragazzo che cosa dichiara: per colpa vostra chi ci rimette sono bravi stranieri, padri e madri di famiglia che contribuiscono allo sviluppo di questo paese. Se non ti piace dove sei, tornatene a casa. Prendetevi un minuto per ascoltare lo sfogo di questo ragazzo con le idee chiarissime. Bravo, questa è l'immigrazione giusta. E insomma, è più di un minuto che assolutamente vale la pena di risentire. E poi raccolte, pensate, oltre 42.000 euro nella colletta per il carabiniere nell'aggressione a Rimini. Luciano Masini, il carabiniere che la sera del 31 dicembre ha ucciso il 23enne egiziano che si era scagliato contro di lui con un coltello dopo aver ferito 4 persone. E qui giustamente Matteo Salvini che ha commentato la commovente solidarietà di tanti cittadini italiani e stranieri a sostegno del maresciallo Luciano Masini. Solo applausi. Con l'approvazione definitiva al Senato del DDL sicurezza, conto il prima possibile, diventerà finalmente legge la proposta della Lega che aumenta la tutela legale degli agenti e dei vigili del fuoco finiti a processo per fatti inerenti al servizio, raddoppiando il sostegno economico delle spese legali. Un doveroso riconoscimento a tutte le forze dell'ordine costantemente in prima linea con passione, dedizione e sacrificio per la nostra sicurezza e che devono poter svolgere il proprio dovere con tranquillità, sapendo di ricevere il necessario supporto. E questo appunto in risposta a uno dei vostri messaggi che appunto forse quello proprio di Maurizio, no? Che diceva: ma com'è possibile che questi stranieri arrivino qui, delinquino, commettono reati così gravi, noi paghiamo i loro avvocati e invece forze dell'ordine che svolgono il loro dovere vengono accusati di reati e poi alla fine devono pagarsi le spese legali. E quindi qui la proposta della Lega, ricordata appunto da Matteo Salvini, questa di aumentare la tutela legale degli agenti e dei vigili del fuoco finiti a processo proprio per fatti inerenti al servizio. E allora ci sono tanti altri messaggi. Io per esempio posso leggervi anche quelli dalla pagina Facebook della radio della Lega. Apriamo un secondo, ovviamente le linee sono sempre aperte, quindi se volete intervenire. E allora vedo qui anche sotto la pagina Facebook buongiorno di Maria Teresa, bisogna togliere poi la scorta ai piglioti, a loro non sempre, sono sempre a favore dei delinquenti. E Sabatino che ci scrive: purtroppo non solo la magistratura, la sinistra anche deve spiegare come mai si agevolino gli stranieri che arrivino da clandestini. Ci saluta anche Valentino. E poi vediamo per esempio dalla pagina Facebook della radio i vostri commenti. Ecco qua, ci saluta Lucia, ci saluta Claudio. E allora veramente ricambiamo i vostri saluti anche per un bellissimo weekend. Ma riprendiamo la nostra rassegna stampa e proprio perché siamo sulla verità. E allora vi citavo prima l'intervista all'onorevole Matone, andiamo qui a pagina 5, quindi prima della pausa iniziamo a leggerla, a commentarla. Vedete: assedio alle forze dell'ordine, scatenarsi contro l'arma è un esercizio di stile criminale. L'ex magistrato, il giudizio di Gabrielli è gravissimo, c'era il posto di blocco, se le regole non piacciono si può andare via. Come vice direttrice del carcere Le Murate di Firenze e magistrato di sorveglianza alla Corte d'Appello di Roma, la criminalità l'ha vista da vicino. Da un paio di anni, però, le priorità di Simonetta Matone sono cambiate. Onorevole Matone, lei è un salmone, qui domanda Caverzan. Eh sì, da ex magistrato, risata, nuoto controcorrente. Sono una figura anomala, mai fatto vita di corrente, ma ho sempre pensato con la mia testa, con scarso spirito di corpo. Mi faccio vanto di ragionare per conto mio e tra queste riflessioni rientra anche la separazione delle carriere. E allora qui vedete una prima parte dell'intervista sulla separazione delle carriere, su anche la necessità di un certo garantismo e dall'altra però le follie invece di una sinistra che si scaglia contro chi contro chi difende noi e contro chi appunto dovrebbe essere difeso e protetto, cioè le forze dell'ordine. Più la sinistra si schiera contro gli agenti, più calano i suoi consensi. E poi l'altro virgolettato: provo pena per Carlo Giuliani, ma stava
ma appunto dove era lì non posso considerarlo un eroe. Ma Lorenzo, ci segnali che c'è una chiamata, allora facciamo sentire, così evitiamo sempre di fare attendere. Prego. Pier Vittorio, buongiorno, sono Marco da Milano. Ciao Marco, ciao. Ciao. Ascolta, volevo solo, come si dice, raccontare una cosa. Io appena dopo Capodanno sono andato a trovare dei miei amici giù in Francia, no, praticamente, e in quei giorni, cosa che qua non si è risaputo, ne hanno accennato proprio minimamente il TG, no? C'è stata la commemorazione per i 10 anni della strage di Charlie Hebdo, no? Praticamente, sì. Cioè, qui sono arrivate solamente appunto delle notizie, diciamo, frammentarie, no? Ma ci sono state delle manifestazioni con migliaia e migliaia di persone in Francia. Hanno fatto dei servizi al telegiornale, no? Intervistando tutti i sopravvissuti e quant'altro, no? E chiaramente anche sono arrivate, diciamo, molto blande, ma anche parole di condanna anche nei confronti appunto dell'immigrazione islamica. Chiaramente Marine Le Pen si è espressa a lungo, no, su questi fatti, no? E ricordando appunto il pericolo dell'islamizzazione, come diceva anche la nostra Silvia Sardone, tanto per dare un'idea, no, di quello che i media fanno e non fanno passare. Ok? Volevo solo raccontare questa cosa qua. Ti saluto. Grazie. Grazie Marco, sì, hai fatto bene a dircelo, perché sì, si è dato poco spazio, e invece io ho visto che sui media italiani si è dato tanto spazio, per esempio, su un'altra forma di barbarie, i festeggiamenti di alcuni che si sono radunati in Francia subito dopo la morte di Jean-Marie Le Pen, cioè si sono riuniti per festeggiare la morte di un avversario politico, cioè pensate, come vi dicevo, che follia, che barbarie. Ma allora, quindi grazie per averci ricordato questo, perché è passato appunto tutto questo tempo poi dall'attentato di Charlie Hebdo, e insomma poi comunque la rivista satirica ha anche ricordato ovviamente quello che era successo, però bisogna ricordarlo anche noi, capire quelli che sono i rischi, essere consapevoli dei rischi di questa islamizzazione e del fatto che abbiamo fatto entrare probabilmente un cavallo di Troia con questa immigrazione di massa, con masse così fanatiche islamiche. Riprendiamo invece l'intervista condotta oggi appunto sulla Verità a Simonetta Matone prima del break. Vedete, nei secoli i magistrati si candidano nelle file della sinistra. Sì, è rarissimo, risponde la Matone, che un magistrato sia nel centrodestra, ma la mia è un'evoluzione quasi naturale. Prima la Lega mi ha proposto di candidarmi alle comunali come prosindaco di Roma, poi me l'ha chiesto per le politiche. Nel centrodestra si candidavano gli avvocati. Rappresento un'anomalia, spero felice. In 41 anni di magistratura ho molto riflettuto e meditato sulle patologie dell'ordine giudiziario. La più grave qual è? L'eccessivo spirito di corpo che esula dai poteri costituzionali attribuiti alla magistratura. Trovo incredibile che l'ANM, l'Associazione Nazionale Magistrati, possa contestare leggi e minacciare scioperi. Sono attività che esulano da quelle dell'ordine giudiziario. Un magistrato può avere le proprie opinioni, ma deve essere soggetto soltanto alla legge. Me l'hai ricordato Lorenzo? Allora ci ritroviamo fra pochissimo, intanto la pausa. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Pier Vittorio, te la linea. Grazie, grazie mille Lorenzo. E allora qui la domanda, no, a Simonetta Matone: è stato grave? Pure ricordate che i magistrati sono soggetti non solo alla Costituzione ma anche alle leggi, perché poi questi magistrati a volte, lo sappiamo, arrivano ad arrogarsi questo diritto di interpretare tutte le norme, le leggi alla luce della Costituzione. Con questa operazione dell'interpretazione conforme poi alla fine piegano il dettato normativo e di fatto si sostituiscono al legislatore.
proprio per la volontà di attribuire un significato diverso a quello che sarebbe invece rispetto all'interpretazione letterale della disposizione legislativa. Per aver detto che i magistrati sono soggetti alla legge, non solo alla Costituzione, il vicepresidente del Consiglio Superiore della Magistratura, Fabio Pinelli, è stato criticato. Le critiche al pensiero espresso da Pinelli sono la prova della deriva verso cui parte della magistratura si è invece avviata. La destra è più garantista? Sicuramente perché il partito manettaro è stato sempre il PD, che ha usato strumentalmente questa situazione per portare i magistrati dalla sua parte. Per il combinato disposto tra sinistra e ordine giudiziario, il PD è diventato il partito delle procure. Poi la stampa ci ha messo del suo, perché in realtà la vera saldatura è tra le procure e addirittura una certa parte della stampa. Come partito delle procure ci ha messo del suo anche il Movimento 5 Stelle, si è aggiunto all'andazzo. E poi la domanda sulla separazione delle carriere. Ma c'è una chiamata, allora la facciamo sentire. Prego. Sì, pronto, buongiorno, sono Giampaolo Bernasconi da Follow Up in provincia di Como. Ciao Giampaolo. Buongiorno, senta, io le volevo dire una cosa riguardo il governo Meloni e la povertà in Italia. Al di là che il governo Meloni ha raggiunto l'apoteosi con la liberazione della Sala dall'Iran, e questo è giusto che sia, volevo dire che in Italia c'erano nel 2005 1,5 milioni di povertà assoluta. Povertà assoluta vuol dire che è gente che non riesce a tirare a fine mese. E da 1,5 milioni del 2005 i poveri in povertà assoluta sono cresciuti ai 6 milioni attuali. E c'è il paradosso che i poveri pagano più tasse dei ricchi, nel senso che Warren Buffett, il miliardario, paga il 16% di tasse, mentre la sua segretaria paga il 34%. Logicamente sto parlando di percentuali, poi Warren Buffett in assoluto paga di più. Però volevo dire che riguardo a questo bisognerebbe farlo presente ai politici e leggersi il libro di Riccardo Staglianò, Hanno vinto i ricchi. Grazie, buongiorno, buona continuazione. Grazie mille. Ma su questo il governo è intervenuto, perché comunque poi sapete la riduzione del cuneo fiscale ha riguardato soprattutto le fasce medio-basse. Infatti poi si è anche accusata la Meloni di voler fare regali elettorali, perché si è detto ma la Meloni appunto poi con questa riduzione del cuneo fiscale vuole tutelare, diciamo, quelle fasce più svantaggiate che però sa che la votano. Come al solito 2 pesi e 2 misure, perché quando poi sapete i 5 Stelle avevano aumentato in maniera mostruosa la spesa pubblica con reddito di cittadinanza, superbonus, quello andava bene, poi detto realizzato da loro che avrebbero dovuto sconfiggere e debellare la piaga della povertà. Vi ricordate l'annuncio anche lì assurdo di Di Maio quando disse che era stata abolita, cancellata la povertà. E beh sì, forse vabbè, non aggiungo un altro commento, mi era venuta un'altra idea in mente su di lui e adesso sapete che dopo la sua debacle elettorale è arrivato con una percentuale da prefisso telefonico. E invece qui, ritornando appunto all'intervista a Simonetta Matone per la riforma della separazione delle carriere tra appunto magistrati giudicanti e requirenti, una riforma che punta a proteggere la difesa. Per questo moltissimi magistrati si oppongono. Si oppongono perché ci vedono un attacco al potere che esercitano da anni. Il problema non è il rapporto familiare di colleganza o i caffè che si prendono insieme tra magistrati e PM. Il problema è la contiguità ordinamentale. Questa contiguità è propria dei regimi autoritari, dei regimi tirannici. Negli stati democratici la contiguità tra PM e giudice non c'è. In Francia, in Germania, in Olanda sono ordini separati. In Germania la carriera dei magistrati la decidono i funzionari. Cosa vuol dire? Che non c'è un organo di autogoverno. Alla separazione delle carriere si oppone anche il CSM. Vede, il CSM non ha il potere di intervenire a gamba tesa sulle leggi che il Parlamento democraticamente vota. C'è un vero stravolgimento istituzionale di ordinamento, perché l'opposizione paventa in questa legge una subalternità dell'ufficio del PM al potere esecutivo. E invece non c'è da nessuna parte, non appartiene alla filosofia delle legislature. In realtà parliamo spesso di una riforma incompiuta, perché paghiamo il prezzo del passaggio dal rito inquisitorio a quello accusatorio, ma a questo passaggio mancava proprio il tassello della separazione delle carriere. Quando sarà approvata, i magistrati potranno ancora intervenire sui provvedimenti di rimpatrio degli immigrati irregolari?
e su questo tema poi ci torneremo proprio con l'intervista al nostro ospite, il professor Giovanni Terrano, il costituzionalista Terrano. Non cambierà nulla, non c'è nessuna connessione tra le due cose, risponde Simonetta Matone. L'azione penale continuerà a essere obbligatoria e non discrezionale. Che non cambi nulla non è di grande conforto. Sono i tribunali di primo grado, semmai, a non dover decidere quali sono i paesi sicuri. La Cassazione l'ha già ribadito: se si distaccano dall'interpretazione del governo, i tribunali devono spiegare le ragioni della diversa interpretazione. Uno che se ne intende come Luciano Violante dice che in Italia le carriere sono già separate di fatto e che in alcuni paesi si ritiene positivo che si passi da una sponda all'altra. È la sua rispettabile opinione, ma il problema è di natura ordinamentale. Verranno creati due ordini giudiziari diversi e separati. Quali sono i tempi di approvazione? Non sono prevedibili, ma per questa prima parte stiamo procedendo speditamente. Perché in Italia le forze dell'ordine godono di cattiva fama? Perché negli ultimi 20 anni c'è stata un'operazione pilotata dall'attuale opposizione di continua denigrazione del loro operato. A Milano si è valutata l'accusa di omicidio volontario nei confronti dei carabinieri che hanno inseguito lo scooter con a bordo Fares Bouizidi e Rami El Gaml, quest'ultimo morto dopo essere caduto. La mia domanda qui, appunto se la pone la domanda la stessa Simonetta Matone, ma è se uno forza un posto di blocco e si dà alla fuga, le forze dell'ordine lo devono inseguire oppure no? Quello che stavamo leggendo anche dalla prima pagina. E se la risposta è sì e il soggetto cade, la responsabilità della caduta di chi è? Di lui che si è posto in una condizione di assoluto pericolo o di chi legittimamente lo sta inseguendo? Se lo scooter invece è stato speronato, se è stato speronato è un altro discorso, ma dobbiamo attendere gli accertamenti tecnico-scientifici, una perizia che ci spieghi che cosa è davvero accaduto. Il giudizio viene rimesso all'esito di questo tipo di accertamento. Scatenarsi nelle accuse contro i carabinieri lo trovo un esercizio di stile criminale. Silvia Roggiani del PD e il padre di Rami hanno detto che i carabinieri avrebbero dovuto prendere la targa per poi andare a cercare a casa i possessori dello scooter. Ma siamo impazziti? E qui si chiede appunto a Simonetta Matone, anche insomma, giustamente sconvolta. C'era un posto di blocco, se le regole dello Stato di diritto non piacciono, si può sempre andare altrove. Forse i carabinieri li hanno inseguiti troppo, come sembra far intendere anche l'ex capo della polizia Franco Gabrielli, ora delegato alla sicurezza della giunta di Beppe Sala. Il giudizio di Gabrielli è gravissimo perché delegittima l'operato delle forze dell'ordine, è un giudizio politico, solo fintamente tecnico. Fino a che non fermi il fuggitivo, non ti scappa definitivamente, tu devi continuare a farlo. Forse si sottovaluta il fatto che i carabinieri non sanno chi c'è sullo scooter e perché scappa. Alcuni esponenti della sinistra non hanno perso occasione per dare degli assassini ai rappresentanti delle forze dell'ordine. Si pensa che chi indossa una divisa sia incline alla violenza? E risponde Simonetta Matone: a sinistra farebbero meglio a tacere, più si esprimono in questo modo e più perdono consenso. La gente sta dalla parte delle forze dell'ordine e non di chi scappa. A Verona un agente della polizia ferroviaria che ha sparato uccidendo un maliano che lo stava aggredendo con un coltello è indagato per eccesso di legittima difesa. A Rimini è stato necessario un video per scagionare il maresciallo dei carabinieri Luciano Masini che ha freddato un egiziano fuori controllo e ora gli verrà conferita una medaglia al valore. Mi associo al plauso per il suo operato, a questi agenti dobbiamo dare tutta la nostra gratitudine. A Rimini è stata messa la sordina sul fatto che uno scellerato ha accoltellato 4 persone in nome di Allah. Non possiamo liquidare quello che è accaduto come un episodio transeunte sventato dal carabiniere. Se non ci fosse stato lui che ha messo a repentaglio la propria vita, forse sarebbero morte 4 persone. Da sempre la Lega ha una posizione chiara di difesa e sostegno nei confronti di tutte le forze dell'ordine che giornalmente sono dalla parte delle persone per bene. Dopo gli scontri a Pisa, una manifestazione pro-PAL del febbraio scorso, 10 fra agenti e funzionari sono stati indagati per eccesso colposo nell'uso legittimo di armi e lesioni personali. Poliziotti e carabinieri sono ancora liberi di compiere il loro dovere o di questo passo potrebbero convincersi a lavarsene le mani? Queste iniziative giudiziarie possono far vacillare qualcuno, ma credo che finiranno in un buco nell'acqua. Contano di più la vicinanza dell'opinione pubblica e la solidarietà della gente normale e soprattutto il fatto che si siano attenuti alle regole dello Stato di diritto. Esercitando le loro funzioni rischiano di essere indagati, è vero, ma io so che sia il corpo di polizia che quello dei carabinieri sono ben saldi nelle loro convinzioni e che non allenteranno mai la presa. Nel 2024 sono finiti in ospedale 266 agenti per aggressioni durante cortei e scontri di piazza, con un aumento del 122% rispetto al 2023. Nel nostro paese c'è una cultura ostile alle forze dell'ordine, c'è una deriva movimentista e insurrezionale che porta a una radicalizzazione di questi scontri. Ci sono responsabilità culturali di questa situazione?
chiede sempre qui Maurizio Caverzan. Risponde Simonetta Matone: la deriva coltivata dai media, anche dalla TV di Stato, ha condotto all'egemonia culturale della sinistra. Secondo questa narrazione il centrodestra avrebbe il vizio d'origine di essere composto da partiti che esprimono una cultura arretrata e retrograda. Ora stiamo recuperando. E poi quello che stavamo leggendo prima sul caso di Carlo Giuliani. Durante il G8 di Genova però le forze dell'ordine non si comportarono bene. Noi omaggiamo e celebriamo Carlo Giuliani, un ragazzo che è morto mentre impugnava a volto coperto una bombola a gas per sfondare il vetro di un blindato dove era asserragliato un carabiniere. E il papà che disse di Carlo Giuliani: non condivido il gesto, ma quello stava lì da un pomeriggio, chissà da quanto tempo in quelle giornate del G8 era lì, no, impegnato negli scontri. Lasciamo perdere, appunto, per pietà, per pena, dice appunto Simonetta Matone, provo pena per quel ragazzo che è morto, ma non posso considerarlo un eroe. Ricordo che nel 2006 Rifondazione Comunista gli ha intitolato l'ufficio di presidenza al Senato. Lo considero uno che stava commettendo un atto criminale. Il carabiniere che l'ha ucciso è stato prima indagato e poi prosciolto anche dalla Corte Europea dei diritti dell'uomo. C'è un pregiudizio della magistratura nei confronti di polizia e carabinieri? Non direi. Alla fine le questioni si riequilibrano, perché per fortuna nelle udienze dibattimentali si ricostruiscono le dinamiche dei fatti e la verità viene fuori. La riforma in discussione in questi giorni potrà rasserenare anche queste situazioni? Più che questa riforma serve un cambio radicale di cultura giuridica per instaurare un sistema nel quale la parità tra accusa e difesa sia oggettiva e i diversi poteri continuino ad agire nell'ambito che la Costituzione ha loro attribuito. Un sistema nel quale, infine, liberandoci dagli orpelli e dalle sedimentazioni della cultura radical chic, si possa finalmente ripartire su nuove basi. Esatto, liberazione dagli orpelli e dalle sedimentazioni della cultura radical chic. E io direi anche da quella magistrocrazia, come ci ha spiegato il nostro direttore Giovanni Sallusti, e qui ve lo riapro, probabilmente alcuni se ne ho solo anche perso, ma magari lo riprendiamo se non hanno ancora visto il suo editoriale sulle elezioni americane. Appunto prendendo spunto dal titolo di un grande libro di Italo Calvino, La lezione che è arrivata dalla sentenza di condanna che riguarda Donald Trump, tecnicamente una sentenza di condanna per il processo Stormy Daniels. Trump, che avrebbe versato secondo l'accusa $130.000 alla Stormy Daniels perché tacesse sulla loro relazione passata, ma quello che è successo è che nonostante Trump dovesse rispondere di 34 capi di imputazione, neanche Al Capone forse aveva subito questa sorte, ebbene alla fine comunque non è stato condannato. È stato sì condannato, riconosciuto colpevole, ma non ad una pena, proprio per questa immunità. Dicevamo, né a una pena detentiva né pecuniaria. E quindi questa è la grande lezione di una democrazia liberale, di separazione dei poteri. Il potere giudiziario non può irrompere nelle competenze, nelle priorità del potere politico e sbaraccarlo. È una lezione che, vista da un paese in cui questa cosa avviene ininterrottamente da più di 30 anni, in Italia, dopo Tangentopoli, lo sapete, e lì Toti giustamente ha ripetuto: io me la prendo e mi scaglio con quella parte di politica che ha consegnato le chiavi della politica alla magistratura, e alla fine si ritrova ad applicare quelle norme lì. E quindi è straniante questa situazione a nostro favore. Il primo governo Berlusconi, qui appunto ha ricordato Giovanni Sallusti, cadde per una iniziativa esplicita della magistratura. Ricorderete l'avviso di garanzia recapitato mentre presiedeva un G7, appunto quello di Napoli. E invece, concludendo questa parte di rassegna stampa, vi ripeto, ecco, quell'argomentazione che è stata qui esplicitata da Pietro Dubolino, siamo a pagina 2 della Verità di oggi, presidente di sezione merito della Corte di Cassazione, poi vado velocissimamente sul Corriere della Sera per l'editoriale di Rampini. E allora qui Dubolino cosa scrive? Va puntualizzato che questa condotta, no, di chi si è messo alla guida dello scooter inseguito dalla polizia e si è messo lì a compiere praticamente una sorta di gran premio di Formula 1 cittadino a Milano, è tale, questa condotta era tale da costituire senza alcun dubbio il reato di resistenza a pubblico ufficiale previsto dall'articolo 337 del Codice Penale, alla luce di un pacifico e consolidato insegnamento della Corte di Cassazione, quale espresso da ultimo con la sentenza numero 44.860
60 del 2019, secondo cui integra il reato di resistenza a pubblico ufficiale la condotta di colui che per sottrarsi alle forze di polizia non si limiti alla fuga alla guida di un'autovettura, ma proceda a una serie di manovre finalizzate a impedire l'inseguimento, così ostacolando concretamente l'esercizio della funzione pubblica e inducendo negli inseguitori una percezione di pericolo per la propria incolumità. Quindi questo comporta che anche se la caduta al suolo e la conseguente morte di Rami fossero state prodotte dall'urto della gazzella con il motociclo, non per questo la responsabilità penale del conducente di quest'ultimo, cioè dei carabinieri, potrebbe essere esclusa o anche solo attenuata, dal momento che l'evento mortale non avrebbe potuto comunque verificarsi se a renderlo possibile, oltre che astrattamente prevedibile, non vi fosse stata a monte la condotta illecita integratrice, come si è detto, del reato di resistenza a pubblico ufficiale. Il soggetto resosi responsabile di tale reato deve quindi rispondere penalmente a titolo di colpa aggravata anche di quell'evento in base alla chiara regola dettata dall'articolo 586 del Codice Penale, proprio per i casi di morte o lesioni personali, costituenti conseguenza non voluta di un qualsiasi delitto doloso, quale appunto nel caso in questione quello di cui ha citato 337 del Codice Penale. Insomma, riassumendo, se questa morte è dipesa dal reato di resistenza a pubblico ufficiale che è stato commesso dal conducente della moto, allora perché ne dovrebbe rispondere il carabiniere che legittimamente si è messo all'inseguimento? Ma allora, prima che ci raggiunga in collegamento il nostro ospite, il professor Giovanni Terrano, io apro un attimo perché credo che forse Matteo invece è già collegato. Ciao Matteo, mi senti? Buongiorno a tutte e a tutti, anche l'ospite è collegato. Sì, Perfetto. buongiorno a tutti. Buongiorno professor Terrano. E allora vi lascio, intanto vi ringrazio per esservi collegati e vi lascio, ecco, così concludo velocissimamente la rassegna stampa con questa prima pagina del Corriere della Sera di oggi, perché poi professor Terrano verrò da lei proprio anche per rivolgere una domanda su quello che scrive oggi Sabino Cassese. Io ve lo faccio vedere con la condivisione schermo, il suo editoriale di oggi, proprio cambiare lo Stato in 4 punti, perché poi lui qui vedete, andiamo a pagina 24, che lì c'è anche l'editoriale di Rampini sull'America, questo riguarda te Matteo, appunto tu che conduci il programma Te la rido io l'America il lunedì mattina su queste magiche onde. E allora Rampini che parla dell'incendio ideologico, sull'emergenza di Los Angeles, qui ve lo zoomo, vedete la tentazione di politicizzare il rogo di Los Angeles è irresistibile a pochi giorni dall'insediamento di Trump. E qui nella conclusione Rampini spiega che ci dovrebbe essere appunto un'altra sinistra che lui ipotizza e sogna, una sinistra che appunto non sia più vittima dei pregiudizi ecologisti. E invece Sabino Cassese, lo Stato, se l'efficienza si fa in 4, e qui lui spiega che lo Stato italiano adesso è un bivio se scegliere più autonomia o scegliere centralismo, ma soprattutto, e su questo ci torneremo, se l'azione pubblica deve essere così rallentata da tutta una serie di controlli, perché qui lui spiega, scrive, vedete, basti pensare che appunto il nostro ordinamento prevede tutti questi organismi di controllo, un'intensa vigilanza che hanno rallentato direttamente o indirettamente l'azione pubblica e lui ne cita appunto 4 perché spiega appunto i 4 controllori sono i giudici amministrativi, quelli contabili, quelli penali più l'autorità anticorruzione. E quindi il grande dilemma è più velocità nell'azione pubblica, nell'azione amministrativa o più controlli, più garanzie, questo significa rallentarlo. Ma io mi scuso con voi per questo preambolo, diciamo, nell'intervista, stavamo appunto finendo questa parte di rassegna stampa, allora interrompo la condivisione e vengo da voi, vengo innanzitutto da lei, professore, perché si è occupato tanto di questo tema, dei paesi sicuri, di questo criterio, delle pronunce della Cassazione, ricordiamo a dicembre sia una sentenza sia poi un'ordinanza interlocutoria, ma allora riassumendo, perché questa ordinanza interlocutoria avrebbe fatto salvo, ecco, il modello dell'Albania, questo modello che il governo Meloni vuole esportare anche in Unione Europea? Sì, perché buongiorno a tutti innanzitutto. Per quanto riguarda il modello Albania, c'è da dire che questo processo di esternalizzazione della procedura di frontiera che si è avuto appunto con questo accordo agli inizi del 2024 con l'Albania è perfettamente coerente con
il diritto dell'Unione Europea, perché insomma c'è da fare un discorso importante alla base che poi pochi ho sentito dire in questi mesi durante nei vari dibattiti che si sono avuti, perché in realtà questa ordinanza interlocutoria del 30 dicembre che lei prima ha citato è un'ordinanza importantissima, perché è vero che rinvia tutto alla decisione della Corte di Giustizia, perché prima la sentenza e l'ordinanza del 30 dicembre, la Cassazione si pronuncia sul decreto del 18 ottobre sui paesi sicuri, quello più importante del Tribunale di esatto, dove il Tribunale di Roma prendeva a fondamento della propria decisione la sentenza della Corte di Giustizia del 4 ottobre, ritenendo che se una parte di un paese non è sicuro, allora non lo può essere nella sua interezza, nella sua totalità. In realtà la Corte di Cassazione, che svolge una funzione nomofilattica all'interno del nostro ordinamento, quindi di una corretta interpretazione sull'intero territorio della legge, non si pronuncia la Cassazione, quindi interviene con un'ordinanza interlocutoria in attesa della puntuale definizione delle questioni, perché se ne sono aperte tante, non è solamente quella del decreto contro il decreto del Tribunale di Roma del 18 ottobre, ma anche a Firenze, il Tribunale di Bologna, i vari tribunali hanno rinviato alla Corte di Giustizia che dovrebbe decidere a febbraio. In realtà, anche se rinvia la causa a nuovo ruolo in attesa di questa decisione, comunque esprime dei principi importantissimi. Innanzitutto che la designazione di paese sicuro spetta sicuramente al governo, ai ministri, quindi viene deciso, è una decisione strettamente politica. Però dall'altro lato prevede che cosa? Che il tribunale stigmatizza comunque il comportamento del Tribunale di Roma con il decreto del 18 ottobre, perché dice: guardate che la pronuncia, tra l'altro io l'avevo già detto prima ancora, a novembre, sul sito nicolaporro.it, dice: guardate, l'eccezione di territorialità non è applicabile al caso di specie, ma va applicato anche l'eccezione di carattere personale. Che cosa vuol dire? Vuol dire che durante la procedura di frontiera, che cosa deve fare l'amministrazione? Deve verificare il caso personale. Una volta che questo poi va in sede giurisdizionale, cioè che il migrante impugna il suo trattenimento in Albania, anche il giudice deve verificare la sussistenza di criteri personali, insomma, che se materialmente quel migrante ha dei problemi personali legati a motivi sessuali, motivi politici, motivi religiosi, quello che sia, con il suo territorio. Allora in quel caso il giudice, che rileva però con delle prove vere, non sulle chiacchiere, una cosa del genere, deve comunque non deve convalidare il trattenimento in Albania. Questo perché? Perché in realtà il diritto dell'Unione Europea è un diritto sovranazionale, a cui noi dobbiamo obbligatoriamente per forza rifarci a tutti i costi, cioè non c'è una situazione per cui noi non possiamo disapplicare il diritto dell'Unione Europea, perché nel rango delle fonti del diritto è superiore alle leggi ordinarie, è superiore e quindi talvolta anche ai principi che sono costituzionali. Per cui il giudice laddove, e questo lo dice, ma lo dice anche la sentenza del 19 dicembre, il giudice laddove ravvisi che un regolamento o anche una legge ordinaria dello Stato sia in contrasto con la normativa europea, lo deve disapplicare. Ma non è questo il caso, cioè l'errore comune che si è fatto da parte di tutte le forze politiche, anche da parte della destra, non voglio dire solo, è di ritenere che l'Unione Europea, nel caso della questione dei migranti, sia favorevole a un ingresso indiscriminato dei migranti nel nostro ordinamento. Questo non è vero. Ci sono tante cose che io sono il primo a ritenere che l'Unione Europea
per tanti motivi sbaglia, per le questioni delle politiche green, per le auto elettriche, ci impone tutta una serie di circostanze che noi, insomma, e quindi io lo critico. Per certi versi non mi piace l'aspetto dell'erosione della sovranità, comunque è una cosa che noi ci dobbiamo tenere perché è prevista all'interno della Costituzione, è prevista dalla interpretazione delle sentenze della Corte di Giustizia e della Corte Costituzionale, ma nel caso specifico della questione dei migranti, il diritto dell'Unione Europea non è per niente a favore di un ingresso indiscriminato all'interno del territorio nazionale. L'accordo di Schengen, in cui noi facciamo parte, l'Italia fa parte del territorio di Schengen, prevede proprio questo, cioè la tutela dei cittadini europei, la libertà di circolazione dei cittadini europei contro la libertà di circolazione dei cittadini extraeuropei, cioè di coloro che si trovano al di fuori dell'Unione Europea. Quindi su questo punto io non si può essere d'accordo, cioè per questo io dico che il modello del governo Meloni sulla questione dei migranti, sul caso Albania, eccetera, è perfettamente coerente con il diritto dell'Unione Europea. Poi è chiaro che bisogna valutare caso per caso, perché comunque c'è un diritto internazionale che prevede la protezione internazionale di chi ha bisogno del diritto di asilo. Questo è previsto nella nostra Costituzione, è previsto dalle norme anche internazionali. Quindi il migrante che chiede aiuto, perché si trova in una situazione di pericolo nel proprio paese, deve comunque entrare nel territorio italiano, nel territorio di Schengen. Questo non si discute, ma questo lo dicono i giudici, lo dicono tutti quanti, è chiaro? Quindi il modello Albania è perfettamente compatibile con il diritto europeo, su questo non si discute, assolutamente. Chiaro, chiarissimo. Ma Matteo, però rimangono dei punti, diciamo, critici, perché come ci diceva anche il professore, il fatto che poi comunque il magistrato possa valutare, no, caso per caso, se effettivamente il richiedente asilo, chi chiede appunto queste forme, propone queste domande di protezione internazionale, si ritrovi magari in quelle situazioni di eccezione, pur venendo da un paese considerato sicuro alla luce della normativa italiana, però magari che fa valere delle situazioni di pericolo che lui correrebbe ritornando nel suo paese, considerato dalla normativa come sicuro. Esatto, quindi volevamo chiedere al professore, praticamente fino a quando non vi sarà una sentenza della Corte europea, della Corte di Giustizia europea, la sentenza attuale del 19 dicembre decreta che la politica si occupa quindi della macro questione di decidere le varie questioni di politica internazionale, e invece il giudice può continuare a esaminare quindi il caso nel particolare. Sì, esatto, può continuare in particolare la sentenza del 19 dicembre si occupa di una questione precedente alla legge del decreto legge di ottobre che prevede la designazione dei paesi sicuri. Quindi il giudice prevede che si può disapplicare il regolamento che sia in contrasto con il diritto europeo, con il diritto nazionale. Ma tutto questo verrà risolto quando entrerà in vigore il regolamento del 2024, che entrerà in vigore il 12 giugno del 2026 e abrogherà la direttiva del 2013, per cui verrà stabilito per tutti gli Stati membri quali sono i paesi sicuri, quali non sono sicuri, e cosa può fare e cosa non può fare il giudice. È chiaro? Quindi ci vuole ancora 1 anno e mezzo per poter avere questa decisione effettiva, cioè per poter far entrare in vigore questo regolamento europeo. E quindi aspettiamo anche che poi Giorgia Meloni riesca anche, no, a coinvolgere gli altri paesi, perché lei ha anche dichiarato a commento di questa sentenza che in realtà la sua linea inizia a essere condivisa da molti, dai più in Unione Europea, quindi l'Italia che non si sente da questo punto di vista più Però isolata. il suo modello è perfettamente compatibile col diritto europeo, cioè non c'è alcun tipo di dubbio, non si può avere alcun tipo di contestazione, cioè è completamente infondata questa cosa.
Chiaro. Esatto. E ultimissima domanda, perché veramente ormai stiamo sforando, sì, Lorenzo ce l'ha ricordato prima, professore, e Matteo, chiedo a voi un parere su quello che abbiamo letto prima dall'editoriale di Sabino Cassese. Se sono questi i grandi bivi adesso per la politica, per lo Stato italiano, che ci dobbiamo trovare ad affrontare nel futuro, soprattutto lui diceva questo, tra maggiore efficienza, maggiore controlli, oppure spinte verso il centro, spinto verso le periferie con maggiore decentramento, o se forse l'altra grande questione che lui invece non ha affrontato nel suo editoriale sarà quella della riforma del premierato. Ma diciamo che la Lega, diciamo, e la destra ha risposto con l'autonomia differenziata, quindi un decentramento del potere statale, e io sono concorde nel lasciare la responsabilità diciamo, alle periferie e ai singoli organi locali. Professore, da lei per la chiusura, il gran finale, prego. Sì, per quanto riguarda la questione del premierato, io questo, l'editoriale di Cassese stamattina non l'ho letto, però è chiaro, siamo in attesa di vedere, perché la riforma del premierato è ferma da un po' di mesi alla prima commissione affari costituzionali, quindi stiamo aspettando che si decidano il da farsi per il futuro. È chiaro, poi vediamo se ci sono degli emendamenti, se ci sono delle modifiche che dovranno essere apportate, insomma, però vedremo, insomma. Chiaro, chiarissimo. Allora, grazie ancora a Matteo Desio, grazie ancora al professor Giovanni Terrano, Prego. grazie a Lorenzo che ci ha aspettato, è stato paziente come al solito, grazie a tutti voi che siete intervenuti, ci avete mandato tutti questi messaggi. E allora, grazie e buon fine settimana, buona domenica, Grazie. buona continuazione qui con l'editoriale, adesso il nostro direttore Giovanni Sallusti. Grazie ancora. Grazie, arrivederci. Buona domenica. Avete ascoltato